vi lascerei ascoltare il mixato. Sì, io ti direi che potresti anche cominciare. Vado a fare il mixato? Ok. Cioè registriamo il mixato e poi lo mandiamo, oppure lo mandi il mixato lo mandi direttamente tu, caro amico, perché ho visto che ti sei dimenticato di fare tutto l'ambaradan che ti ho chiesto da 15 giorni a questa parte. Adesso vorrei far partire un sondaggio, innanzitutto, se vi piace di più Tiziano Ferro o Laura Pausini. Perfetto, dopo di questo qua io vi lascio ascoltare un mashup. Tiziano Ferro. Ecco, è arrivato l'altra voce del popolo. Ok, siamo ritornati in diretta in studio Radio Mac 5, www.radiomac5.it. Siamo in diretta. Ok, abbiamo niente poco di meno che alla console DJ Stetro e ascolteremo il suo mixato di questa sera. Console from Radio Mac 5 Sound of Discotheque DJ Stetro. Siamo ritornati qua un attimino volo al volo, non vogliamo farvi perdere questi dischi di DJ Stetro, questo DJ set. Beh, non sono miei, però vabbè. Fa niente, li stai mixando tu, sono i tuoi dischi, è la tua musica, diciamo così. I miei file. Li vuoi commentare al volo? Sì, da questo è un remix tamarrissimo di Guetta, She-Wolf, e dopo andiamo su una seletta di un nostro amico, così un mashup. Non lo diciamo, è troppo importante. Non lo diciamo il nome. No, non lo diciamo. Veleno!